Tre sindaci per un unico scopo di portare il problema della pesca e del granchio blu a Roma e non solo. Sindaco di Portotolle, di Goro, di Comacchio. Portotolle, che è il padrone di casa, cosa vi aspettate e cosa è stata questa giornata secondo lei? La giornata è importante sia per la presenza di tutti i pescatori, comunque delle comunità che erano rappresentate, nonostante la giornata che non era delle più felici, però abbiamo visto cosa abbiamo mosso tra le tre marinerie. Importante anche il briefing, lo sottolineerei, che abbiamo fatto prima di venire qua, perché fortunatamente i dirigenti del Ministero Sky Rabate sono stati presenti sul nostro territorio insieme al prefetto di Rovigo e in videoconferenza, lo cito, il prefetto di Ferrara, che è stato gentilissimo a collegarsi. Abbiamo cercato di far capire che ciò che di ordinario, e di questo li ringraziamo, è stato fatto non è sufficiente, dobbiamo passare allo straordinario. Ormai il tempo, l'ho detto anche prima, è scaduto già da un po', dobbiamo lavorare per un 2024 che permetta ai nostri pescatori di essere i protagonisti, di ristabilire quello che era il nostro habitat e quella che è la nostra produzione. Ecco, sindaci di Goro e di Comacchio, innanzitutto perché avete scelto proprio il Veneto per fare questa manifestazione? So che ne avete fatte anche voi nel vostro territorio, però quanto è importante questa sinergia con i cugini veneti? È molto importante lavorare insieme ed essere uniti. Questo è un problema comune, è un problema del comparto marittimo del delta del Po. Il granchio non conosce i confini geografici, per cui Scardovari, Goro e Comacchio sono nella stessa situazione e quindi insieme devono lottare per contenere questo grave problema. Ci siamo trovati qui a Portotolle perché c'erano gli spazi ideali, idonei dal punto di vista della sicurezza per contenere tante persone. Ricordo che eravamo in più di 1000, più di un migliaio. Sarebbe stata la stessa cosa che fosse fatto a Comacchio o anche a Goro. Nel mio territorio non avevo spazi così capienti, per cui siamo venuti qui. Ma tutta la battaglia, perché questa è una vera battaglia che sta portando avanti, avviene in modo unitario. Ecco, sindaco di Comacchio, aver cominciato questa sinergia, siete entro tempi giusti o siete entro tempi massimi? Nel senso che si poteva fare di più prima? Noi ci siamo mossi tempestivamente, noi speriamo che anche le istituzioni si muovano altrettanto rapidamente. Noi come sindaci abbiamo fatto quel che potevamo fare. La regione Emilia-Romagna e anche la regione Veneto hanno chiesto unitamente tutte e due al Consiglio dei Ministri, al Presidente del Consiglio dei Ministri, di adottare lo stato di emergenza nazionale. E quindi il problema adesso passa al governo e quindi per noi è molto importante che venga adottato lo stato di emergenza nazionale, perché questi provvedimenti a carattere ordinario non sono più sufficienti né per ristorare i mancati introiti da parte delle nostre cooperative di pesca, né per dare impulso alla possibilità di ricominciare la produzione della vongola, perché alla fine, e questo è il nostro unico lavoro, è questo qui, noi lavoriamo per la produzione della vongola. La produzione della vongola è molto importante sia a livello nazionale che a livello europeo, e quindi dobbiamo lavorare per riprendere l'attività, e le misure ordinarie adottate non sono sufficienti, occorre emergenza straordinaria e quindi misure straordinarie. Il sindaco di Ariano Polesi naturalmente solidale con questa manifestazione, tanti sono anche i cittadini del suo paese che fanno questo lavoro. Cosa vi aspettate da questo incontro con le istituzioni? Beh, credo che intanto buongiorno, è una solidarietà necessaria e assoluta, ci aspettiamo delle risposte. Credo che questa gente che da mesi sta soffrendo questo tema si aspetti di avere dei riscontri concreti. Finora abbiamo sentito tanti numeri, abbiamo visto tante persone, tante promesse, però di fatto oggi il problema si sta aggravando e la preoccupazione importante che c'è per il 2024 e gli anni a venire è alle porte, insomma, quindi anzi è già entrata, e quindi la necessità di avere delle risposte concrete sul riconoscimento dello stato di calamità o comunque su delle misure che possano andare a dare dei ristori concreti rispetto a quelle che sono le loro legittime preoccupazioni per il loro futuro e per il loro lavoro, credo debbano essere ormai dovute. C'è già qualcuno che si è rivolto all'amministrazione vostra per aiuti in questo momento mancando appunto delle risorse economiche con il loro lavoro?
Allora, richieste di aiuti concreti adesso no, però abbiamo incontrato alcune persone che lavorano in questo settore che ci hanno manifestato la loro forte preoccupazione, il loro disagio e la loro soprattutto paura per il domani, paura per la preoccupazione di non avere il lavoro domani. Sono persone che hanno una grandissima dignità e che vogliono lavorare, non chiedono carità o non chiedono altro, chiedono solo di riuscire a trovare delle soluzioni e di poter lavorare, cosa che credo sia la cosa più dignitosa che un uomo possa avere.